Ciao a tutti e benvenuti su Korean World. Oggi parliamo di tre film coreani molto diversi tra loro, ma accomunati da personaggi che cercano disperatamente un po' di calore umano, un motivo per andare avanti e qualcuno con cui condividere il proprio cammino. Si tratta di People and Meat, Dust Man e Summer's Camera. Tre opere che affrontano temi come la solitudine, il senso di colpa, il lutto, l'amicizia e il desiderio di sentirsi ancora vivi. Prima di iniziare, se apprezzate i contenuti dedicati al cinema e alle serie coreane, lasciate un mi piace, iscrivetevi al canale e attivate la campanella per non perdervi le prossime recensioni. E restate fino alla fine del video, perché oltre a parlare dei punti di forza e delle debolezze di ciascun film, cercheremo anche di capire quale filo invisibile li collega e perché, pur raccontando storie così diverse, riescono a parlare della stessa profonda esigenza umana. E adesso cominciamo! In People and Meat, lo scapolo ottantenne Woo-sik, interpretato da Jang Yeon, si sveglia presto ogni mattina per raccogliere cartoni per strada e rivenderli. Non può permettersi la carne, ma compra un cartone di latte e ne dà un po' al suo gatto. Mentre è in giro, litiga con il coetaneo Yeon-jun, interpretato da Park Gun-yoon, per il diritto su un cartone, e la loro rissa rovina il banco di verdura della 72enne Hwa-jin, interpretata da Ye Soo-jung. Hwa-jin li rimprovera dicendo di smetterla, perché poi la gente dirà che gli anziani fanno sempre brutta figura. Poco dopo, Yeon-jun vede alcuni anziani che giocano e si divertono insieme, passando il tempo in compagnia. Quando incontra di nuovo Woo-sik, lo invita a casa sua. Entrambi vivono da soli e in ristrettezze economiche. Woo-sik ha un calzino bucato, Yeon-jun ha un fornello in cucina, ma quando si vive soli conviene usare il fornellino a gas portatile. Yeon-jun è vedovo e ha due figli, il maggiore in Brasile e l'altro in Francia, che gli fanno visita ogni 3 anni. Raccoglie scatole perché la casa è tutto ciò che ha e non ha altre entrate per pagare tasse e bollette. Nessuno dei figli gli manda soldi, gliene danno solo quando vengono a trovarlo, ma non bastano a coprire le spese. Yeon-jun invita Woo-sik per un caffè, ma Woo-sik chiede da mangiare. Yeon-jun gli offre del cibo, ma non ha la zuppa perché costa troppo. Woo-sik allora propone di preparare una zuppa di manzo e si occupa di procurarsi la carne rubandola al macellaio. Yeon-jun compra le verdure da Hwa-jin e sapendo che lei sa cucinare, la paga per venire a cucinare e mangiare con loro. Così i tre diventano amici. Una sera Woo-sik li porta al ristorante, offrendo loro della carne. Dopo aver mangiato, però confessa di non avere un soldo. Dice a Hwa-jin di andare in bagno per poi uscire dal retro e recarsi alla metropolitana, mentre invita Yeon-jun a uscire per fumare una sigaretta. Subito dopo Woo-sik li raggiunge scappando via di soppiatto senza pagare. Hwa-jin si arrabbia per il comportamento illecito, ma alla fine si sono divertiti e ripetono la stessa tattica per le sere seguenti. People and Meat è uno sguardo sulla vecchiaia nella Corea del Sud, sospesa tra resistenza quotidiana e solitudine. Yang Jong-yeon, insieme alla sceneggiatrice Lim Nam-woo, confeziona una tragicommedia che è molto più di una semplice storia di evasione gastronomica. La pellicola segue le vicende di 3 anziani ai margini della metropoli di Seoul. La loro esistenza è fatta di stenti, di solitudine e del peso opprimente di un sistema familiare e istituzionale che sembra averli dimenticati. Condividono un desiderio semplice, quello di sedersi a un tavolo e gustare un pasto caldo di carne, un lusso che le loro magre entrate non possono concedere. È in questo contesto che il film innesta la sua scintilla di caotica vitalità. Woo-sik, l'astuto istigatore, convince gli altri a unirsi a lui in un'impresa tanto semplice quanto illecita, lo scappare senza pagare. I protagonisti non sono semplicemente dei vecchi eccentrici, ma figure che vivono ai margini di un sistema che non li sostiene più. Sono i relitti silenziosi di un boom economico che ha trasformato le gerarchie sociali, rendendo spesso invisibili gli anziani. E proprio l'invisibilità, in questo contesto, si trasforma nella loro arma più potente. Chi fa caso a un gruppo di anziani che si alza da un tavolo? D'altronde è una società che si aspetta dalla terza età il nascondersi finché muore, come replica Hwa-jin al nipote So-won, interpretato da Chung Chan-yoon. Anche se quest'ultimo, come il motociclista che taglia la strada a Woo-sik per poi aiutarlo, è tutt'altro che il giovane viziato approfittatore che ci si aspetta. People and Meat gioca con le false aspettative per non mostrare una dicotomia manichea tra buoni e cattivi.
come ad esempio accade per i figli di Yeon-jun, che hanno le loro buone ragioni per non voler vedere più il padre, anche il proprietario del locale che li denuncia e il giudice che li condanna a multe che non possono permettersi hanno ragioni legali che lo stesso Woo-sik non nega. Tuttavia hanno la colpa di vedere gli anziani con il filtro di una società che pretende da loro integrità, senza però rendersi conto delle condizioni che li hanno spinti a dare il cattivo esempio. Ovviamente non ci si può aspettare empatia da un giudice più che benestante, ma in pochi vedono il loro futuro di stenti specchiandosi nei tre anziani. Intanto il presente è composto da nuclei familiari atomizzati, con genitori anziani lasciati barcamenarsi in solitudine tra cartoni raccolti e verdure vendute. E quando non si hanno più forze, sostegno e motivazioni per continuare a vivere, ci si lascia addirittura morire di inedia, come accade all'amico di Yeon-jun, che risparmia soldi solo per potersi pagare il funerale. La carne allora smette di essere un semplice alimento e diventa il centro simbolico di tutto il racconto. Non è tanto ciò che si mangia, ma ciò che rappresenta: dignità, convivialità. La zuppa di manzo preparata insieme assume quasi un valore rituale, un momento in cui i tre si riappropriano di una dimensione comunitaria che la società ha progressivamente sottratto loro. Ciò che importa a Yeon-jun è trascorrere la giornata insieme, come fanno gli anziani che vede malinconico all'inizio. E ciò che importa a Woo-sik è continuare a vivere al massimo sapendo che non ha più nulla da perdere. Che questo gesto debba passare attraverso il furto o l'inganno non serve a giustificarli, ma a far comprendere quanto sottile sia il confine tra legalità e sopravvivenza quando si è spinti ai margini. In definitiva, People in Meat non è solo una commedia sulla vecchiaia o un apologo sulla povertà, è un film sulla fame, ma non solo quella di cibo, fame di compagnia, di brividi, di una vita che ancora merita di essere vissuta. La scelta finale di intitolare Giovinezza la poesia di Woo-sik non è un paradosso. Hwa-jin pensa che si intitoli Invecchiare da soli, poiché Woo-sik non fa altro che descrivere la sua vita da giovane tormentato. Ma in realtà quei versi non parlano di una resa alla solitudine, bensì del contrario. Raccontano un desiderio ostinato di sciogliersi nelle risate, di scaldare un cuore che si rifiuta di diventare freddo, di aprire gli occhi ogni mattina e riconoscere che la luce del sole cade uguale su tutti. People and Meat suggerisce che la giovinezza evocata dal titolo della poesia non è un'età perduta, ma una tensione ancora presente, un impulso a desiderare qualcosa nonostante la stanchezza, la fame, la vergogna e la miseria. È questa ostinazione a sentire, a volere, a cercare calore umano che rende Woo-sik, Yeon-jun e Hwa-jin più vivi di quanto la società che li circonda sia disposta ad ammettere. Quando la poesia viene riletta dopo la sua morte, non suona come il ricordo malinconico di ciò che è stato, ma come la prova che, fino all'ultimo, Woo-sik ha continuato a cercare un motivo per non smettere di sentirsi vivo. In Das Man, Tae-san, interpretato da Woo Ji-hoon, è un 32enne senza fissa dimora che vive nei dintorni della stazione di Seoul, segnato da un trauma irrisolto, la morte del suo migliore amico, per cui si sente in qualche modo responsabile. Non lavora, non ha telefono, fuma nonostante l'asma e trascorre le giornate insieme a Do-jun, interpretato da Kang Gi-woo, con cui escogita piccoli espedienti per sopravvivere, e al signor Kim, interpretato da Min Kyun-jin, anziano senza tetto che accudisce con discrezione e affetto. Il film si apre con la morte anonima di un altro clochard, il cui corpo viene portato all'obitorio dei non reclamati dalla polizia senza che nessuno intervenga. È una scena che fissa subito il tono di un racconto in cui l'invisibilità non è metafora ma condizione concreta. Un giorno, transitando sotto un cavalcavia, Tae-san incrocia Moa, interpretata da Shin Dal-gi, studentessa d'arte intenta a dipingere un grande affresco sul muro del tunnel. La polizia la insegue perché sta imbrattando una superficie pubblica e lui l'aiuta a scappare. Nasce così un legame tra due persone che condividono la stessa inquietudine nei confronti dell'arte, la certezza di voler fare qualcosa senza riuscire a capire fino in fondo cosa. Moa dipinge senza sapere cosa stia davvero dipingendo. Tae-san traccia figure sulla polvere pensando a qualcosa che non riesce a vedere, ma che desidera vedere. Proprio come un baschi della strada, Tae-san comincia a lasciare opere sui finestrini e sui cofani delle auto parcheggiate nei pressi della chiesa dove spolvera le carrozzerie in cambio di qualche spicciolo. Un camion sul cui cassone ha disegnato due mani giunte in preghiera diventa presto virale sui social e le sue creazioni iniziano ad attirare curiosità e ammirazione, mentre lui resta nell'ombra, ignoto. So-yeon, la sorella dell'amico morto, interpretata da Song-ryun, riconosce le opere di Tae-san e lo cerca.
Il loro incontro riapre una ferita mai rimarginata. Lei gli aveva un tempo rinfacciato di essere sopravvissuto al posto del fratello, e il senso di colpa di Tesan si era cristallizzato in quell'accusa. In un momento di cedimento, salito a bordo della macchina verde dell'amico scomparso, che ha custodito tutto il tempo senza mai guidarla, Tesan sembra sul punto di autodistruggersi. Con Dustman, Kim Na-kyung fa della Dastart la metafora di un senso di colpa che, come la polvere, può essere spazzato via. La polvere si accumula dove nessuno guarda e si disperde al primo soffio. Kim Na-kyung sceglie questo materiale come principio organizzativo del suo film d'esordio. La polvere non è quella sottile la cui densità è prevista dal meteo. È una logica narrativa, una forma di pensiero che governa la struttura, i personaggi e il nodo morale dell'intera storia. Dustman ricorre all'effetto Tyndall per formulare la sua ipotesi di base. La polvere sospesa nell'aria normalmente non si vede, ma diventa percepibile quando viene attraversata da un raggio di luce. Ogni anima che passa inosservata ha una storia, basta che qualcosa o qualcuno, Moa, la illumini nel modo giusto. È su questo principio che si regge la Dastard di Tesan, il protagonista che traccia figure su ciò che nessuno vede, le rende temporaneamente visibili e le lascia sparire. Sparire nel film non è mai una tragedia, è la condizione naturale delle cose. Moa glielo fa comprendere ispirandolo. Quando lui le chiede perché abbia dipinto così bene il murales che sapeva sarebbe stato cancellato, lei risponde che era stato creato per sparire. Il valore di un gesto non dipende dalla sua permanenza. È la stessa logica che governa la Dastart, ed è la stessa logica che Tesan applicherà al senso di colpa che porta dentro da anni. Il nodo centrale di Dustman è il senso di colpa. Tesan porta su di sé la responsabilità per la morte del suo migliore amico come se fosse una sostanza fisica, qualcosa che si è depositato su ogni superficie della sua vita e che non riesce a rimuovere. La Dastart diventa allora il suo percorso terapeutico inconsapevole. Ogni volta che traccia una figura sulla polvere e la lascia andare, esercita il gesto che non riesce ancora a fare con il dolore. La Dastart non è l'unico canale attraverso cui Tesan cerca di alleggerire il peso che si porta dietro. Vuole sentire la musica, non semplicemente ascoltarla. È una distinzione importante, quasi fisica, come se la musica dovesse attraversare il corpo e portare via con sé quello che non si riesce a nominare. Moa gli regala un lettore CD con una compilation fatta da lei, e questo dono ha la stessa logica della Dastart. L'arte, in tutte le sue forme, è nel film un mezzo catartico, non una soluzione, ma un gesto che apre uno spazio dove prima c'era solo blocco. Anche il signor Kim, a modo suo, spinge Tesan nella stessa direzione. Prima di morire, gli dice di andare a vivere la sua vita, che restare in strada non è un viaggio, è un'immobilità non transitoria. Quella frase trova la sua immagine più precisa nella macchina verde parcheggiata da anni nello stesso posto. È la macchina del suo amico morto, è rimasta ferma come lui, monumento involontario a un senso di colpa che non ha trovato sbocco. Quando Tesan ci sale dentro con un coltello in mano, deciso a farla finita, Moa interviene, come al solito, come la luce con il pulviscolo, spingendolo a far partire l'auto e a cominciare ad affrontare i suoi demoni. Il rapporto tra Tesan e Moa non è romantico, è qualcosa di più difficile da definire e per questo più interessante. Moa non lo salva perché è brava a farlo o perché lo ama. Lo salva perché è fatta della stessa materia, perché conosce dall'interno cosa significa portarsi dietro un'inquietudine che non si riesce a mettere a fuoco. Le sue fragilità non la rendono meno efficace come presenza nella vita di Tesan, anzi, è proprio perché non ha le risposte che riesce a stargli vicino senza soffocarlo. Si influenzano a vicenda senza che nessuno dei due abbia il ruolo fisso del salvatore o del salvato. Lo scioglimento del senso di colpa passa per So-yeon, la sorella dell'amico morto. È lei l'unica che può restituire a Tesan quello che si è tolto, cioè il diritto di essere sopravvissuto. So-yeon gli chiede scusa. È lei ad essersi sbagliata, ad avergli fatto pesare per anni una colpa che non era sua. Quell'abbraccio chiude il cerchio che la macchina verde aveva aperto. Dustman si chiude sull'immagine che aveva aperto il sogno di Tesan. Un albero, una collina, il cielo azzurro, le foglie che svolazzano nel vento. Non è il ritorno al punto di partenza, ma l'arrivo a qualcosa che prima esisteva solo come desiderio. Le opere di polvere sono già sparite, cancellate dalla pioggia, dal vento, dalla mano di qualche imbianchino, ma non importa. Come il senso di colpa che Tesan portava da anni, anche loro erano destinati a dissolversi. E dissolversi in questo film non è mai una perdita, è la forma più onesta che le cose possono prendere.
In Summer's Camera, Kim Si-ha interpreta Yeon, in inglese Summer, una ragazza delle superiori che cerca di superare il dolore per la morte del padre, un appassionato di fotografia con cui condivideva l'amore per le immagini. Un anno dopo la sua scomparsa, Yeon eredita l'antica macchina fotografica analogica di lui con un rullino ancora in parte inutilizzato. Inizialmente non trova motivo di usarlo, ma tutto cambia quando nella sua nuova scuola vede Yeon-woo, la stella della squadra di calcio femminile, e ne resta affascinata. Spinta dall'attrazione, comincia a scattare foto alla ragazza, usando le ultime esposizioni rimaste nel rullino. Quando porta a sviluppare il rullino, oltre ai propri scatti di Yeon-woo, Yeon scopre immagini di un uomo che non riconosce, fotografato dal padre. Quel ritratto misterioso accende in lei il desiderio di scoprire chi fosse e che rapporto avesse con suo padre. La ricerca di risposte la porta a incontrare Maru, interpretato da Kwak Min-gyu, un parrucchiere la cui connessione con Ji-hoon, il padre di Yeon, è al centro del segreto che emerge dalle foto. Parallelamente alla sua indagine familiare, la relazione tra Yeon e Yeon-woo si sviluppa in modo delicato e spontaneo, esplorando la dolcezza e le incertezze del primo amore. Mentre avanza nelle sue scoperte, Yeon affronta insieme alla fotografia non solo l'eredità emotiva lasciata da suo padre, ma anche la comprensione di sé e delle proprie emozioni, bilanciando la curiosità per il passato con l'esperienza luminosa e fugace del presente. Summer's Camera è un coming of age che intreccia con grazia il dolore del lutto e l'esperienza agrodolce del primo amore. La regista di Wine-sung, qui al suo esordio nel lungometraggio, dirige con delicatezza, senza sussulti e contrasti melodrammatici. Innanzitutto perché non altera una scrittura che segue dinamiche naturali, ma soprattutto perché il motore degli eventi è un antefatto e neanche troppo circostanziato. Sappiamo che Ji-hoon è morto mentre stava scattando foto in mezzo a una strada, ma nessuno, neanche la madre di Yeon, sa rispondere se si tratti di suicidio. Ciò che rimane alla protagonista è un lutto già metabolizzato, almeno esteriormente, ma la vita le pone davanti un secondo passaggio, fare i conti con un sentimento nuovo e incerto. E la macchina fotografica di Ji-hoon diventa il tramite tra il passato e il presente, tra il dolore ereditato e quello vissuto in prima persona. Così come il padre immortalava Maru e la sua famiglia, lui che fotografava solo i paesaggi, così la figlia fotografa il suo primo amore. E nel farlo i due cercano di fermare il tempo, così come Yeon-woo prova a non sentirlo più scorrere correndo. Ma fermarsi è solo il ricordo, poiché la realtà non può essere trattenuta, e Ji-hoon l'aveva capito. Non a caso ha chiamato la figlia con il nome della stagione, l'estate, il cui fiorire della crescita abbaglia lo sguardo, perché la sfida che deve superare Yeon è proprio quella della maturazione. Parallelamente al padre, innamorato di un altro uomo, anche lei scopre di essere attratta dallo stesso sesso, e Maru diventa una sorta di figura paterna sostitutiva, in cui in parte si riconosce e pertanto si confida. Anche il parrucchiere dopo tutto ha provato le stesse gelosie della ragazza. Così come egli non sopportava che Ji-hoon prestasse agli altri membri del club di fotografia la macchina fotografica che gli aveva regalato, così Yeon è contrariata nel fotografare le compagne di squadra dell'amata, che riceve un'ammirazione di cui lei sente di non avere l'esclusiva. Il parallelismo si riscontra anche nell'epilogo di entrambe le storie. Ji-hoon, probabilmente bisessuale, come suggerisce l'amica Min-jong, lascia Maru per costruire una vita con quella che sarà la madre di Yeon. Ma il distacco tra i due amanti non è traumatico, perché conoscendo la sua rivale in amore, affrontando faccia a faccia la sua paura, Maru riesce a farsene una ragione. Al contrario di Yeon, che pur comprendendo le ragioni del rifiuto di Yoo-won, viene prima la carriera da calciatrice, rinfaccia proprio a Maru quanto risulti difficile affrontare le paure di petto. Tuttavia, amare significa anche saper lasciare andare e conseguentemente crescere. E così come Yeon fotografa un'ultima volta Yeon-woo senza rancore, così saluta definitivamente il padre con uno scatto metaforico che lo consegna al ricordo e la prepara alla vita. In questo percorso di crescita, Summer's Camera trova il suo volto nella prova di Kim Si-ha. La giovane attrice riesce a rendere visibile ogni sfumatura emotiva del personaggio, attraverso atteggiamenti, sguardi, pause e silenzi. Dopo aver esordito in Miss Baek e The House of Us, Kim Si-ha ha dato seguito a una carriera promettente, confermando anche qui una notevole capacità nel dare corpo a figure infantili attraversate da conflitti interiori complessi. A sostenere ulteriormente la prova della giovane attrice c'è la cura artigianale con cui Lee Wine-sung confeziona ogni inquadratura. Il film è attraversato da una qualità lievemente onirica,
che avvolge la protagonista in un contesto sociale sorprendentemente tollerante e gentile. Un'atmosfera eterea, sospesa, solo in parte incrinata dai brani punk rock che aprono e chiudono il racconto. Sul piano narrativo, Summer's Camera ha un approccio sommesso, incredibilmente tenero, a tratti persino un po' sdolcinato nel suo aspetto zuccheroso, ma silenziosamente sovversivo nella sua rappresentazione della giovane queer che oggi può innamorarsi con una leggerezza che le generazioni precedenti potevano solo sognare. Summer's Camera è un esordio che non alza mai la voce, non cerca facili contrapposizioni melodrammatiche e non ha nessuna voglia di lasciare un insegnamento. Si limita a osservare, con la stessa delicatezza con cui Euron osserva il mondo attraverso l'obiettivo, restituendoci un affresco intimo e luminoso sulle crepe dell'adolescenza. E con questo si conclude il nostro approfondimento su People and Meat, Dustman e Summer's Camera. Fatemi sapere nei commenti se avete visto uno di questi film e quale vi ha colpito di più. Sono curioso di conoscere le vostre interpretazioni e le vostre impressioni, soprattutto perché si tratta di opere che lasciano spazio a letture molto personali. Se il video vi è piaciuto, lasciate un mi piace, è un gesto semplice che aiuta tantissimo il canale a raggiungere altri appassionati di cinema coreano. Se ancora non l'avete fatto, iscrivetevi al canale e attivate la campanella delle notifiche per non perdere le prossime recensioni, gli approfondimenti e i consigli dedicati al cinema e alle serie provenienti dalla Corea. Grazie per aver guardato il video e per il vostro supporto, ci vediamo al prossimo appuntamento, ciao a tutti!